Pinocchio, sei pronto a divertirti con noi? Certamente. Amo divertirmi. Pinocchio, ma tu dici la bugia, eh? Certo che no. Tutte le mie storie sono veritiere. Non c'è bisogno di inventare. La realtà è già abbastanza strana e divertente di per sé. Si vede il mio naso crescere. Fammi un fistio. Chi me lo fa fare a raccontare bugie quando la verità è così affascinante? Grazie a tutti. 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 Pinocchio, ma tu quando fai il cattivo lo chiedi scusa? Nel mio cuore di legno c'è sempre spazio per un po' di birchineria. Ecco. Ma Susanna è tra le mie compice preferite. Voglio tornare indietro nella storia! La storia non esiste senza di lui! Prendiamolo! Per un po' di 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 Grazie a tutti. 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 Minocchio, ma tu dici le bugie? Certo che no. Tutte le mie storie sono veritiere. Non c'è bisogno di inventare. La realtà è già abbastanza strana e divertente di per sé. Chi me lo fa fare a raccontare bugie quando la verità è così affascinante?